Gentile signore e signori, andiamo ad iniziare. Io sono stato incaricato, prima di tutto io mi chiamo Treccani Vincenzo, sono stato incaricato, e questo per me è stato un grande onore, di leggere 3 poesie bellissime. La prima poesia è stata scritta da Madre Teresa di Calcutta. Il titolo è Natale, anche se piuttosto anticipato, ma Madre Teresa di Calcutta nel Natale non vede la festa della nascita, ma vede il Natale diversamente. Ascoltate. È Natale ogni volta che sorridi ad un fratello o gli tendi la mano. È Natale ogni volta che rimani in silenzio per ascoltare l'altro. È Natale ogni volta che non accetti quei principi che relegano gli oppressi ai margini della società. È Natale ogni volta che speri con quelli che disperano nella povertà fisica e spirituale. È Natale ogni volta che riconosci con umiltà i tuoi limiti e la tua debolezza. È Natale ogni volta che permetti al Signore di rinascere per donarlo agli altri. Madre Teresa di Calcutta. Questa è una lirica per un attimo, il titolo, l'autore è anonimo. Vorrei per un attimo che tutte le mani del mondo si unissero in un gran girotondo. Mani d'ogni colore unite dall'amore. Vorrei che tutti i grandi si fermassero un momento a giocare con i bambini per capire che l'amore non ha confini. Vorrei che sulle strade della nostra città spuntassero fiori da coprire così tutti gli orrori. Vorrei che al posto delle guerre piovessero dal cielo tutte le stelle e un grande arcobaleno portasse per sempre il sereno. Vorrei che nel cuore di tutti i vecchi non ci fosse tristezza, ma come per magia il loro viso brillasse d'un grande sorriso. Ecco, vorrei per un attimo che il mondo fosse buono, che l'amore riscaldasse tutti, come fa il sole che, quando splende, splende su ogni uomo. Ed ora la donna. Rabindranath Tagore scrisse questa lirica in onore alla donna e dice così: donna, non sei soltanto l'opera di Dio, ma anche degli uomini che sempre ti fanno bella con i loro cuori. I poetai ti tessero una rete con fili di dorate fantasie. I pittori danno alla tua forma sempre nuova immortalità. Il mare dona le sue perle, le miniere il loro oro, i giardini d'estate i loro fiori per adornarti, per coprirti, per renderti sempre più preziosa. Il desiderio del cuore degli uomini ha steso la sua gloria sulla tua giovinezza. Per metà sei donna, per metà sei sogno.
Buonasera, io sono Don Adriano, il parroco del villaggio prealpino, e il mio compito è solo darvi il saluto e il benvenuto in questa occasione. Io ho accolto volentieri la proposta del dottor Massaro e dell'associazione culturale che rappresenta di questi incontri sul dialogo interreligioso, perché ci stimolano e ci aiutano a conoscerci reciprocamente sempre di più. Sapete che la parola dialogo stava molto a cuore a un Papa bresciano, a Papa Paolo VI, che l'ha voluta introdurre nel Concilio Vaticano II stesso e nelle sue encicliche. E il dialogo implica un po' quello che abbiamo ascoltato anche in queste poesie, la capacità di metterci in silenzio ad ascoltare, per poi anche avere qualcosa anche noi da dire e da trasmettere. Quindi buon incontro, buon ciclo di incontri, perché non è uno solo, ma ce n'è uno anche domani sera e poi altri due, e buona serata. Devo essere breve perché abbiamo cominciato tardi e bisogna finire presto, perché sennò qua la gente non va più a dormire. Buonasera a tutti, sono Bruno Massaro e faccio parte del Circolo Culturale Prealpino che ha deciso di colmare un po' il vuoto culturale presente, diciamo, nei nostri quartieri, ma anche l'intenzione era quella di creare una sorta di polo culturale nella zona nord di Brescia, che comunque non facesse dispiacere all'importanza delle manifestazioni che vengono fatte in città. Ecco, vi ringrazio innanzitutto di essere venuti, vi do il benvenuto a questo che doveva essere un convegno sulla spiritualità e sul dialogo interreligioso, anche perché è più facile cercare muri che ponti, mentre noi vorremmo cercare di più le cose che ci uniscono, soprattutto nel bene comune e ai fini della pace. Quindi ringrazio chi è intervenuto insieme ai giornalisti, insieme ai membri della nostra comunità, e abbiamo organizzato come Associazione Culturale del Prealpino questa iniziativa in sinergia con le associazioni Ars et Cultura, di cui il cui presidente è Marco Carnaghi, e con un'altra associazione che si è aggregata che si chiama Poeti nella Società. Ecco, chiamo ora a questi microfoni Maria Luisa, che ci spiegherà lo scopo della manifestazione, per la quale è stato scritto una sorta di manifesto che rappresenta le motivazioni per le quali è stata fatta questa conferenza e sono state organizzate le altre 3 che seguiranno. Grazie e buonasera a tutti. Il bisogno vitale dell'uomo è quello di dare e ricevere amore. L'amore è il cibo dell'anima e rappresenta la sorgente dell'armonia verso noi stessi. Quando possediamo la pace interiore, abbiamo la necessità di coltivare rapporti pacifici con chi ci circonda, con le singole persone, col vicinato, con i gruppi sociali. Nella nostra realtà cosmopolita, Brescia, ma in generale tutto il paese, sta vivendo da tempo una trasformazione sociale che implica relazioni con culture ed etnie diverse. I rapporti sociali non avvengono più all'interno di un'unica comunità, ma anche tra differenti comunità culturali. Le religioni presenti in mezzo a noi rappresentano delle vere e proprie comunità. Se queste sono in conflitto, il dialogo viene meno, le incomprensioni aumentano, il bisogno di amore da cui eravamo partiti svanisce. Ecco perché nella società civile c'è bisogno di rispetto, di confronto e di dialogo. In assenza di questi elementi nascono le incomprensioni, i conflitti, le guerre. Oggi i giovani non temono le diversità,
perché esse fanno parte della loro storia, cominciando dalle scuole dell'infanzia fino ad arrivare alle scuole superiori e alle facoltà universitarie. Le diversità presuppongono tolleranza e condivisione, rispetto reciproco e accoglienza. Ma osserviamo amaramente che in questo frangente storico le varie etnie, forse per paura o per incapacità di integrazione, si autoghettizzano in gruppi separati, per il timore di perdere la propria identità culturale. Si creano così i cosiddetti nemici. Ringraziamo l'assessorato alla cultura del Comune di Brescia e l'ente stesso per la concessione del patrocinio a questa iniziativa, che si sviluppa in 4 conferenze. Il Circolo Culturale Prealpino vuole cercare un momento di riflessione e di comunione di intenti, correlati anche da forme di espressione artistiche che parlino con le lingue e i simboli delle diverse realtà culturali e religiose, all'insegna di valori comuni legati alla pace e alla solidarietà tra i popoli. Ci auspichiamo inoltre che il dialogo che iniziamo sia di lungo respiro e non si esaurisca con questa iniziativa, ma abbia continuità. Teneteci in considerazione, uniti si dialoga meglio. Circolo Culturale Prealpino, Arte e Cultura, Poeti nella Società hanno collaborato a questa iniziativa. Grazie. Ecco, ringraziamo Maria Luisa e andiamo a cominciare. Possono salire sul palco Anne Zell, pastora valdese, la dottoressa Valeria Boldini, teologa, e abbiamo avuto alcuni contrattempi, dovrebbe arrivare Raisa Labaran, che è una giornalista, che è una studentessa universitaria, fa parte dei giovani musulmani, che purtroppo ha avuto dei problemi con la macchina, ma dovrebbe essere in arrivo. E chiamo anche Irene Panighetti, giornalista di Brescia Oggi e collaboratrice del caporedattore di Brescia Oggi, Marco Bencivenga, che per impegni sopraggiunti non ha potuto essere qui, per cui verrà sostituito comunque dalla validissima Irene Panighetti, che chiamiamo qui sul palco per coordinare l'intervento. Grazie. Ringrazio tutte le persone presenti, porto le scuse del caporedattore e non è un pretesto, è in redazione, ci uscirà a notte inoltrata quando chiude il giornale, non è potuto essere presente, ma spero di sostituirlo abbastanza degnamente, se no mi scuso già in anticipo. E io proporrei di iniziare la nostra conversazione, il nostro ragionamento, in attesa che arrivi anche la terza relatrice. Io non sono una relatrice che faccio domande, che si inserirà nel nostro dialogo, nel nostro discorso. Il titolo che è stato dato a questo incontro, questo primo incontro di un ciclo di ricerca della spiritualità, che già come ciclo è sicuramente impegnativo, è il ruolo della donna all'interno delle comunità religiose, un Dio di pace al femminile. Ecco, un titolo di questo genere secondo me si articola in 2 concetti tra loro da tenere ben distinti. Da un lato il ruolo delle donne, delle donne, preferisco parlare al plurale perché la donna in senso astratto, le donne sono come gli uomini incarnati in esseri umani reali e concreti. Comunque il ruolo della donna all'interno delle comunità religiose è un tema. L'altro, con il quale inizierei, ed è
abbastanza, così secondo me molto stimolante dal punto di vista teologico, è il Dio, mettiamo per un momento tra parentesi di pace, un Dio al femminile. Ecco, un Dio al femminile, che cosa vuol dire? E questa è la domanda che pongo alle ospiti. Che cosa vuol dire parlare di un Dio al femminile? C'è da tempo una riflessione innestata su questo, a Brescia abbiamo perché l'ho fatto anche con la pastora in diverse occasioni, già affrontato questa tematica parlando presentando dei libri scritti da teologhe proprio sul genere di Dio, sulla declinazione di Dio al femminile, al maschile, Padre nostro, che cosa significa. Ecco, io partirei proprio da qui. Che cosa vuol dire parlare di un Dio al femminile, posto che comunque la lettura, ecco grazie, così almeno, che la lettura delle scritture avviene sempre, in ogni contesto, in ogni epoca, in un contesto storico, socio-simbolico ben preciso che fino ad oggi, e io spero che in futuro non sarà più così, è stato declinato, meno male, quasi sempre, se non sempre, al maschile. Ho già messo molta carne al fuoco per questa prima domanda. Cedo la parola a chi vuole iniziare. La questione in merito a un Dio femminile è acceso, più vicino. La questione relativa a un'identità di Dio riferita al genere è stata molto in voga qualche decennio fa. Viene divulgata gradatamente, quindi arriva anche alla conoscenza più diffusa, in forma ovviamente rallentata, ma è legata in fondo a un periodo storico che coincide col momento di rilettura della condizione femminile, di, chiamiamola con linguaggio antico, emancipazione della donna e via così. Io mi permetto di fare un rilievo in questa materia. Da dove nasce la critica nei confronti di un Dio maschio o padre in relazione a un Dio madre, quindi al femminile? Nasce da una condizione particolare tipica degli anni del decennio scorso, quando il padre, intendo i padri delle famiglie, sono stati smascherati, accusati di essere severi, duri, come dire, inavvicinabili, scuri, e quindi sono stati oggetto di alcune critiche da parte del movimento culturale che accompagna la contestazione giovanile, ma prima di loro dalla psicanalisi e da altri movimenti. Quindi in confronto a un Dio che è visto come padre, quindi severo, cattivo, iroso, lontano, si voleva contrapporre un Dio al femminile, quindi intendendo al femminile la madre, buona, gentile, paziente, perché questi erano tratti che nel giudizio comune potevano collimare meglio con l'idea di Dio. Ora, se noi stiamo solo a questa identità, a questa cifra, noi dovremmo dire oggi le cose, dovremmo ribaltarle, perché almeno per alcuni aspetti, se non per molti aspetti, i papà, i padri oggi esistenti, non sono più i padroni dei decenni scorsi. Chi ha conoscenza delle giovani famiglie sa che il papà non è più il tutore dell'ordine, il duro, il severo. Io uso sempre un'immagine di questo tipo. Quando eravamo piccoli noi, la mamma sgridando ci diceva: stasera lo dico a tuo padre. Adesso è facile che il papà e il bambino dicano non diciamolo alla mamma. Quindi se noi rivolgiamo tutto il nostro discorso su Dio relativo al genere, siamo debitori semplicemente di una cifra culturale, cioè di una situazione sociale che può essere o essere capovolta a seconda dei climi.
Allora questo porta a dire una cosa: noi parliamo di Dio inevitabilmente a partire dall'esperienza umana e proiettiamo su Dio la nostra esperienza. L'esperienza umana è variabile, quindi anche ciò che noi possiamo dire di Dio può essere variabile. Può esserci un Dio padre amorevole nel momento in cui nelle famiglie, come oggi, i papà sono presenza tenera equivalente alla madre, e può esserci un Dio madre che è altrettanto opprimente. Pensate alla critica freudiana alle problematiche relative alla maternità, o meglio alla figliolanza relativa alla maternità. Chi ha detto che la mamma è sempre colei che aggiusta, mette a posto, tutela? La mamma è fonte anche di grandi frustrazioni, di grandi problemi. Non mi dilungo su questo, voglio solo dire che attribuire a Dio una caratteristica di genere che sia maschile o femminile è sempre, uno, un atto provvisorio, secondo, è sempre deficitario. Bisogna tener conto che si tratta semplicemente di attribuzioni e che noi le scegliamo a seconda di quello che vogliamo rimarcare. Secondo punto, non voglio dilungare più di tanto e chiedo scusa, secondo punto, se noi veniamo alla tradizione cristiana, non si può tout court eliminare la dizione Dio Padre, non per una questione culturale o per un'evoluzione del modo di pensare o perché si vuole rimanere attaccati a un bagaglio antico. Non si può eliminare perché il cristianesimo è radicalmente connesso con la figura storica di Gesù di Nazareth. E Gesù di Nazareth parla di Dio come il Padre. Se noi chiediamo all'Apostolo Paolo chi è il tuo Dio, Paolo direbbe: il mio Dio è il Padre del Signore nostro Gesù Cristo. Quindi è Padre in relazione all'esperienza storica di Gesù. E allora noi diciamo: che Padre è questo a cui Gesù fa riferimento? È quello di cui lui stesso mostra il volto. E allora noi non dobbiamo ricorrere a un cambiamento materno-paterno di Dio, perché il Padre manifestato da Gesù, ovviamente per chi vuole accogliere questa proposta, il Padre manifestato da Gesù è radicalmente il Dio della misericordia, della pace, della costruzione di rapporti nuovi, del perdono incondizionato, è il Dio della pecora smarrita, di colui che riqualifica la persona, che non permette a nessuno di calpestare un altro. Allora non c'è bisogno di cambiare da padre a madre. Se si insiste su questo significa che uno si è troppo debitori di un contesto culturale e secondo che si sorpassa il Dio evangelico in nome di un concetto astratto di Dio a cui si dà di volta in volta il nome del padre o della madre. Innanzitutto benvenuta a Raisa Lavaran. Avevamo iniziato da poco, non ripeto, però per farti prendere le file del discorso ho sollecitato una riflessione sulla seconda parte del titolo di questo nostro incontro, cioè su che cosa può significare un Dio, di pace pensiamo dopo, al femminile. Abbiamo ascoltato la risposta di Valeria Bodini, adesso cederei la parola alla pastora Annezell e poi darei la parola a me. Allora, innanzitutto buonasera e grazie per l'invito, per questa occasione appunto di ascolto e di dialogo. Ci siamo già incontrate in altre occasioni, perciò è bello riprendere poi le fila di un discorso che ovviamente viene sempre interrotto e bisogna riprenderlo. Allora, sulla domanda un Dio al femminile, ovviamente è da una parte l'immagine di Dio, ma anche un Dio che, come ci è stato detto, che noi pensiamo o ci immaginiamo anche al femminile. E lì voglio subito proseguire il discorso appena fatto. Credo che non si tratti a eliminare una parte integrante o un'immagine che è anche biblico di Dio stesso, cioè Dio Padre.
se siamo cristiani, almeno credenti, questa parte ovviamente è fondante. Se pensiamo solo al Padre nostro, a Gesù che chiama il Dio Abba, che poi è il nome familiare per il Padre, tutto l'immaginario che è già stato citato, però pensare un Dio al femminile per me innanzitutto è anche tornare proprio alla testimonianza biblica. Non credo che sia soprattutto grazie a un concetto della società, un richiamo al mondo che cambia, ma già tornando alla testimonianza biblica stessa possiamo riscoprire che Dio già di per sé integra immagini paterni e anche femminili, perciò già nella creazione quando Dio sembra parlare in plurale, creiamo l'uomo a nostra immagine, poi maschio e femmina viene creato l'uomo, perciò l'immagine di Dio, ovviamente se l'essere umano è immagine di Dio, vuol dire che già Dio stesso integra queste caratteristiche che noi chiamiamo femminili o maschili. Poi dovremo approfondire cosa vuol dire nelle diverse società una caratteristica più al femminile, materna, una caratteristica più di padre o maschile. Perché anche questo cambia e come ci è stato detto, anche lì farei un punto di domanda. Non credo che una società solo al femminile sarebbe già di per sé una società più pacifica. Questo mi sembra abbastanza scontato, almeno io da donna o anche da essere inserita in amicizie, in relazioni con altre donne, non è sempre detto che le donne fra di loro abbiano sempre questa capacità di relazionarsi in modo pacifico, solidale. Poi qualcuno dice che questo è condizionato dalla società dove noi siamo invitati ad essere concorrenti, però sarebbe tutto ancora da approfondire. Però un punto mi è importante di dire, pensare io anche al femminile ha comunque anche una base biblica, cioè vediamo anche in alcuni salmi proprio questa sottolineatura di Dio presentato misericordioso, ma proprio con l'atteggiamento materno, protettivo, che ha cura dell'essere umano, il Dio che perdona, che dà una seconda possibilità. Lo chiamiamo materno, poi possiamo dire magari più genitoriale, no? Cioè paterno e materno insieme. E poi sicuramente l'altra parte del nostro immaginario di Dio è sempre la parte della nostra esperienza e anche del contesto nel quale ci muoviamo. E questo sicuramente credo sia anche legittimo, noi non possiamo fare altrimenti, possiamo parlare di Dio, accogliere l'esperienza divina, spirituale, soltanto con il nostro bagaglio culturale, soltanto nel contesto nel quale viviamo. Perciò credo ciò che si può, nonostante che ciascuno di noi avrà una sua posizione anche riguardo alle teologie femministe, le teologie femminili, ma ciò credo che ci abbia di nuovo fatto riconoscere la teologia femminista come altre teologie di liberazione, è proprio questa attenzione al contesto sociale e culturale nel quale l'Evangelo viene ricevuto, nel quale l'Evangelo viene predicato e anche vissuto. E perciò vuol dire ogni nostra teologia, ogni nostro modo di credere è ovviamente parziale, è ovviamente difettuoso ed è per questo che ci mettiamo in dialogo. Proprio con questo fatto di dire la mia teologia, la mia esperienza. Io sono protestante, cresciuta in Germania in una famiglia protestante, ho tutto un altro bagaglio, tutta un'altra storia, un'altra narrazione da condividere, che non per esempio una sorella nella fede che è cresciuta nella chiesa valdese con alle spalle una storia di rifiuto, di
persecuzione, cioè ci sono delle narrazioni diverse che ovviamente fanno parte poi di questo contesto, di questa esperienza. E perciò un Dio al femminile per me vorrebbe dire cercare di integrare, di allargare l'orizzonte guardando Dio, leggendo anche testi biblici, con magari questa attenzione in particolare alla caratteristica di Dio che chiamiamo femminile. Poi qualcuno dice che parlando del Dio trinitario, Dio trino, sarebbe soprattutto Ruach, lo spirito, la parte femminile, la Sofia. Perciò in qualche modo ci sono tanti elementi, tante tracce già nella tradizione, nella storia cristiana, che ce lo fanno riscoprire. Poi ovviamente c'è tutta la parte già citata delle sollecitazioni, dei cambiamenti della nostra cultura, della nostra società, che appunto ci invita a riscoprire, però direi, non a iscrivere delle cose nuove o estranee alla Bibbia, ma a riscoprire delle tracce, delle caratteristiche, dei modi di Dio di rivelarsi che già in verità ci sono, che magari sono state sottovalutate, che le donne hanno saputo riscoprire, sottolineare, che però ci sono. Mi fermo qui e lascio la parola. Grazie. Va bene, sì, adesso sì, giusto? Allora, grazie alla pastora Valdese Annezzel e adesso prima di cedere la parola per la risposta su Dio al femminile nell'Islam a Raisa chiederei, e l'ho dato per scontato con Anne e con Valeria, nel senso che siamo comunque in un contesto culturale italiano cristiano, quindi non è detto presentate cosa vuol dire cristiano o valdese. Invece a Raisa, scusami, chiederei di raccontarci, prima di presentarci, che cos'è questa realtà dei giovani musulmani d'Italia. E poi naturalmente rilancio la domanda: un Dio al femminile, ha senso parlare di un Dio al femminile maschile nell'Islam, nel Corano? Grazie a voi. Buonasera a tutti, mi scuso per il ritardo, purtroppo la macchina mi ha lasciato un po' a piedi, quindi ho dovuto ritardare. E niente, prima di tutto vorrei ringraziare per questo invito, è una tematica che mi è molto a cuore, soprattutto visti i fatti di cronaca attuali, comunque l'attualità, dove la concezione della donna, a prescindere dal contesto in cui se ne parla, ha un po' sempre delle strane derivazioni. Chi sono i giovani musulmani d'Italia? È un'associazione di giovani appunto musulmani nati o cresciuti in Italia e ha l'intento un po' di far sì che il concetto di musulmani e italiani non siano due concetti in antitesi, ma bensì che si possono sposare, infatti si sposano. Cerchiamo di combattere i fenomeni di radicalizzazione creando una consapevolezza all'interno del giovane. Cosa vuol dire? Unire il senso civico, quindi la propria italianità, la propria cultura, all'aspetto religioso, quindi far capire che puoi essere musulmano e allo stesso tempo cittadino italiano. Quindi è un'associazione che è composta da quasi 2000 giovani in tutta Italia, da Bolzano fino a Reggio Calabria. Ci sono delle sezioni dislocate appunto per tutta l'Italia, a Brescia ce n'è una, con sede in via Corsica, e ci sono ragazzi dai 14 ai 30 anni, si fanno attività le più svariate, dai workshop, uscite, convegni, congressi, si invitano dei specialisti, dei formatori a parlare di tutte le tematiche declinate a volte proprio specifiche per quanto riguarda la religione musulmana, ma a volte che apparentemente non c'entrano. Quindi, in poche parole, un po' questa è l'attività. La nostra sede di Brescia si trova all'interno del Centro Culturale Islamico che ci accoglie, e insieme al Centro Culturale Islamico facciamo appunto delle attività, molti incontri interreligiosi, piuttosto che attività proprio per il centro stesso. Quindi questo è un po' il cappello iniziale. Per quanto riguarda un Dio femminile nell'Islam, sì e no, nel senso che
il concetto di Dio nell'Islam trascende un po' dal concetto maschile o femminile. Certo è che nell'Islam vi è un'equità dal punto di vista del ruolo sia della donna, sia del ruolo appunto sia dell'uomo sia della donna. E quindi ecco che tutte e due queste due figure partecipano al raggiungimento di quell'adorazione e di quella trasmissione del messaggio divino all'interno della società. Quindi ecco che l'uomo attraverso i suoi doveri, i suoi diritti, e la donna attraverso i doveri e i suoi diritti portano avanti insieme questo obiettivo. Poi credo ci sarà la sessione dedicata al ruolo, giusto? Quindi... Io volevo proprio in questa prima parte concentrarmi sul fatto se ha senso la domanda, magari è una domanda idiota quella che ti sto ponendo, parlare di maschile o femminile nell'Islam. No, non è idiota assolutamente, però ecco, non vi è questa distinzione, nel senso che appunto non si può pensare a un Dio femminile, si può pensare a chi raggiunge questo Dio, a chi cerca di andare verso questo Dio e chi cerca di far sì che vi sia una concretizzazione della sua parola. Quindi sì, però non si può pensare a un Dio femminile o a un Dio maschile. Certo è che vi sono delle correnti, delle teorie, passatele così, femministe, che cercano appunto di riscattare forse quel ruolo di donna che per molto tempo è stato represso, nonostante comunque l'Islam nonostante l'Islam dia il valore alla donna. Quindi ecco, ci sono delle correnti che cercano appunto di avvicinarsi a Dio e far sì che la società capisca che la donna ha un ruolo fondamentale in questa trasmissione, in questa rivelazione del messaggio. Ecco, grazie. Qui siamo già passati però da un piano, diciamo, teologico ad uno più di ruolo nelle figure delle religioni. So che tra diversi contributi ci sono previste delle letture, però io chiederei a Bruno, se è d'accordo, di rilanciare ancora su questo aspetto, perché io prima ho detto un Dio al femminile, ragioniamoci, ho posto un interrogativo, però ho anche detto il tutto è il Dio di pace, teniamo per un momento tra parentesi, adesso invece sciogliamo la parentesi. Un Dio di pace al femminile? Io ripropongo la questione con il giro che abbiamo inaugurato prima. Un Dio di pace credo che possa, non voglio essere insistente, ma lasciamo stare al femminile, perché Dio, al di là di ogni differenza di genere maschile o femminile, è tale perché è Dio, quindi prevale su ogni tipo di differenziazione. Se fosse un Dio al femminile che fa pace, già stabilisce una distinzione in se stesso. Allora, un Dio di pace senza il femminile, perché non è necessario specificarlo? Allora, un Dio di pace significa, in primo luogo, come veniva sottolineato adesso, non tanto interrogarsi sulla realtà intima di Dio, ma come questo Dio viene percepito nell'esperienza storica, come viene realizzato, come si concretizza il cammino del fedele, del credente, e quindi qui va a interagire anche con una serie di vissuti personali, individuali, dove viene a giocare una forte componente di tipo antropologico-psicologico, cioè la capacità di interagire con l'alterità, che è l'esercizio più ovvio, perché noi esistiamo come persone in quanto inserite in un ambiente umano e dagli altri abbiamo ricevuto anche la nostra identità, ma nello stesso tempo l'essere umano vive sempre un tipo di battaglia che è il desiderio di incontrare gli altri e l'istinto di autoconservarsi, che poi viene accentuato nell'istinto di prevalere, di voler essere non con gli altri, ma sopra gli altri, più degli altri, che è il desiderio della potenza, del dominio. E questo è connaturato all'essere umano, sia maschio sia femmina. Con accentuazioni magari più clamorose nel mondo maschile, perché il mondo maschile ha dominato la storia fino ad oggi,
ma come diceva Anne prima, anche se ci fosse un mondo tutto femminile, conflitti non smetterebbero di esserci, perché è nella condizione umana di essere, come dire, sempre ambivalenti, desiderosi di incontrare e timorosi dell'incontro, oppure addirittura desiderosi di eliminare l'altro per essere al suo posto, per essere prima di lui. Detto questo, allora nell'ambito religioso avvengono le stesse dinamiche, per cui dal punto di vista ideale si tratta di accogliere l'opinione dell'altra persona, accettando che lei ha il diritto di professare la propria opinione, io ho il diritto, il dovere di giustificare la mia posizione, ma questo è dialogo, cioè passaggio di parole. La negazione del dialogo invece è la polemica, la prevaricazione. Non ci si meraviglia che sia anche negli ambienti religiosi, perché, come ripeto, si realizza in tutti gli ambienti umani. Quindi un Dio di pace è se ogni credente, ogni persona vuole essere persona di pace, perché non è Dio a stabilire o alimentare i conflitti, sono le persone che dicono di aderire a Dio a alimentare, coltivare o a superare i conflitti. Grazie Valeria. Anne Zella. Allora, un Dio di pace al femminile, cioè lì direi poi piuttosto un Dio di pace che poi può essere testimoniato, vissuto, predicato al femminile, cioè mettere il femminile dalla parte della testimonianza, del vissuto, dall'esperienza piuttosto. Poi bisognerebbe anche chiedersi cosa significa in questo contesto Dio di pace, perché se guardiamo la storia delle prime comunità cristiane, se guardiamo anche la testimonianza delle scritture, le lettere dell'Apostolo Paolo, non sembra che questo nuovo messaggio abbia sempre portato subito la pace e la serenità, anzi, cioè, la conflittualità in verità ha fatto nascere, ha fatto parte dall'inizio parte integrante, possiamo dire, del nascere del cristianesimo. Oserei anche dire, se non ci fossero state queste conflittualità, tante lettere dell'Apostolo Paolo forse non sarebbero neanche state scritte, perché lui è stato invitato a scrivere alle sue comunità lettere pastorali, lettere di esortazione, proprio perché dall'inizio ci sono state delle conflittualità, perciò anche Gesù stesso dice delle parole a noi a volte un po' difficili da usare per le predicazioni. Porto una spada, che tipo di spada? Cioè, Dio di pace non vuol dire un Dio sereno, Jesus loves you, è tutto dolce, rosa e sereno, no. Dio di pace vuol dire comunque una ricerca coerente della verità che a volte porta o sempre porta con sé la conflittualità. Ciò che poi cambia, e lì magari possiamo mettere dentro anche il femminile, in che modo queste conflittualità che fin quando esseri umani vivono insieme faranno parte della nostra realtà, in che modo possiamo risolvere, gestire, vivere, trasformare creativamente queste conflittualità. Cioè, senza arrivare allo scontro, senza arrivare alla sopraffazione, all'annientamento dell'altro, perché ovviamente, credo questo chi vive in un contesto interculturale lo sa, le conflittualità non potremo eliminarle, ma potremo imparare, e credo che sarà proprio l'ultimo incontro anche, no? No, il terzo incontro, comunicare senza violenza. La via per la pace proprio non è far finta che i conflitti li possiamo eliminare, ma imparare anche per esempio di Gesù, di vivere coerentemente, con franchezza, prendendo posizione, ma senza violenza, la nostra testimonianza.
E infatti il dialogo, il cammino ecumenico non vuol dire adesso le differenze classi non ci sono più, ci amiamo tutti, siamo tutti fratelli e sorelle. No, vuol dire vivere, poter vivere, saper vivere pienamente la propria identità senza aver paura del confronto, anche del conflitto, ma saper poi vivere queste conflittualità, questo confronto in un modo creativo, pacifico e soprattutto che ci porti avanti, che ci porta a qualcosa di nuovo. E lì forse al femminile, vuol dire che non sia solo al maschile ma anche al femminile ci può portare avanti, perché se no ci manca sempre il punto di vista da parte delle donne, di persone che hanno un'esperienza anche diversa. Ma io lo metterei più così, cioè un Dio di pace lo possiamo testimoniare, vivere creativamente, pienamente, soltanto insieme, uomini e donne, e soprattutto anche giovani e persone di diverse generazioni insieme. Allora, a questa domanda mi piace partire un attimo da uno degli attributi che la liturgia musulmana dà a Dio, che è pace. Quindi nella parola stessa Islam, le lettere SLM, che sono le radici poi della parola araba, fanno riferimento a pace. E quindi il musulmano, che appunto la parola deriva da Islam, è colui che deve raggiungere la pace, che però deve essere suddivisa in due livelli, più che due livelli, diciamo due binari. Il binario numero uno è quello del raggiungimento di una pace interiore, che si può ricollegare a quello che diceva la pastora, della continua un po' lotta interiore, di cercare un attimo appunto di raggiungere quella pace interiore che in arabo prende il nome di sakina, che sarebbe tranquillità. Arrivare a quel livello, che è un livello veramente alto e difficoltoso, dove possiamo dire sono sereno e sono in pace con me stesso. L'altro binario è quello del vivere in pace con gli altri, quindi rispettare l'altro, mettermi nei panni dell'altro e cercare di vivere in modo armonioso sulla terra appunto insieme all'altro. E quindi quando si parla di Dio di pace, sì, c'è un Dio di pace e il musulmano, il credente, deve cercare di esplicare tutto ciò nella sua vita quotidiana, quindi sia con se stessi sia con gli altri. E da qui si ricollega anche al concetto di lotta interiore e di lotta intesa appunto come sforzo, che sarebbe la parola jihad che si usa, no? Che in realtà deve essere ricollegata a questo concetto qui, quindi di lotta interiore, di sforzo con l'altro, per stare bene con l'altro, stare bene con me stessa, in modo da poter raggiungere la pace che sarebbe Dio. E quindi tutti insieme, poi mi piace anche pensare al versetto un versetto del Corano che dice vi creiamo popoli e tribù affinché vi conosceste, o piuttosto che Dio e pace. Tutti questi concetti vanno appunto a ricollegarsi al tema di questa sera. Grazie, io chiederei a Bruno, in qualità di organizzatore, se ritiene il caso di fare un intermezzo di letteratura, con una lettura di poesie o andiamo avanti. Sì, volevo invitare Vincenzo a leggere una poesia chiaramente a tema come le altre, e così spezziamo un po' discorsi difficili. È una poesia dal titolo Vivere nella semplicità. È una poesia che veramente fa riflettere. Dunque, vivere nella semplicità. Un volo di rondine al sole, un prato di grosse viole, lento il vento accarezza i pensieri. La tristezza di un bimbo che guarda dalle imposte dei grandi palazzi. Sento in cuore, o Signore, il bisogno d'amarti.
Ti ringrazio per aver creato il gran dono della semplice vita. Accarezzo il papavero in fiore, la farfalla si culla nel vento sull'immensa vallata fiorita. Un rumore di tram e di auto in corsa, la voglia sfrenata di bruciare la vita. Sento in cuore, o Signore, il bisogno d'amarti. Ti ringrazio per avermi donato il gran dono d'amare la vita. È una poesia breve ma molto bella, scritta da Diego Valeri. Ha per titolo L'Ave e dice: la campana ha chiamato e l'angelo è venuto. Lieve lieve ha sfiorato con l'ala di velluto il povero paese. Vi ha sparso un tenue lume di perla e di turchese e un palpito di piume. Ha posato gli occhi, i dolci occhi, sulle più oscure soglie. Poi, con gli ultimi tocchi, cullati come foglie dal vento della sera, se n'è volato via a portare la preghiera degli umili a Maria. Grazie. Grazie, allora riprendiamo la riflessione sull'altra parte del titolo, più se vogliamo incarnata, più concreta, sul ruolo della donna, delle donne all'interno delle comunità religiose. E qui le differenze sono molte, perché all'interno del cristianesimo ci sono declinazioni in cui il cattolicesimo e il protestantesimo, per dare una prima distinzione molto grezza, ma per venire alle declinazioni rappresentate qui questa sera, il ruolo delle donne all'interno sia delle istituzioni religiose, quindi del clero, sia delle comunità è diverso. E anche nell'Islam ci sono declinazioni molto diverse, al di là della macro divisione sunniti e sciiti, poi ci sono anche tantissime molte altre declinazioni, penso solo ai Murid, perché qui siamo nel Prealpino dove c'erano tanti senegalesi e magari a qualcuno suona familiare questo termine. Ecco, quindi in questa diversità che ruolo giocano le donne, quindi nelle comunità cattoliche, nelle comunità protestanti, canadesi in questo caso, e poi nell'Islam e nel clero, ma anche proprio nella comunità stessa. Prego, comincia lei stavolta, va bene. Allora, è stato già accennato che visibilmente il protestantesimo poi lì ci sono anche dei cammini diversi a secondo le singole chiese nel contesto concreto. Permette alle donne anche il ruolo di pastora, di essere guida spirituale di una comunità, però questo è una conquista, cioè una riscoperta anche, almeno secondo il mondo protestante, di una tradizione biblica che però è avvenuta soltanto negli ultimi 50, 60, 70 anni. Per parlare di casa mia, cioè della Chiesa Valdese, proprio quest'anno sono 50 anni dalla prima consacrazione di una donna ad essere pastora della Chiesa Valdese. E per onestà bisogna dire che anche per i colleghi pastori maschi non è stato così facile accettare delle donne sullo stesso livello come persone che possano guidare una comunità, perché soltanto dopo 3 sinodi, il sinodo è la grande assemblea nazionale delle chiese valdesi,
dove sono rappresentati tutti i pastori e pastore e anche rappresentanti delle diverse comunità, cioè un'assemblea democratica. E per ben 2 sinodi non è passata questa proposta di consacrare anche alle donne. Poi le prime donne consacrate non potevano essere sposate ed avere famiglia, perché all'epoca, cioè 50 anni fa, non era immaginabile che una donna possa essere madre, responsabile per i figli, per la casa e anche avere il ruolo importante di essere responsabile per una comunità. Poi ben presto questo impedimento è caduto e oggi nella Chiesa valdese sono quasi 50% delle pastore ormai sono donne che hanno famiglia o non hanno famiglia, sposate, non sposate, non c'è una regola. Invece per esempio in alcuni paesi dove poi è stata accettata la donna pastora come ruolo, anche per esempio anche in paesi africani come in Ghana, le donne devono sposarsi, cioè non è proprio una legge, però una donna che non è sposata non viene accettata. Ma questo è un fatto culturale, perciò per avere un'autorevolezza, per essere ascoltata, per essere una donna completa, le donne pastore è meglio che siano sposate. Perciò anche lì giocano le varianti culturali. Ciò che secondo me è interessante è che comunque vedo che la testimonianza, il contributo, il vissuto delle donne, al di là di ciò che viene riconosciuto come ruolo anche di ministero, di ruolo da pastora, è importante in tutte le confessioni cristiane. Perciò partendo dalla testimonianza dei Vangeli, che dall'inizio anche del cammino di Gesù sono state chiamate delle donne anche nella sequela, e questo è evidente soprattutto nell'ultima parte dei racconti evangelici, dove sono proprio le donne capaci a rimanere sotto la croce, ad essere i primi a andare alla tomba per l'ultimo gesto d'amore, e perciò proprio per quello, essendo capaci di stare vicine nella sofferenza, sotto la croce, non avendo paura dell'ultimo gesto di voler ungere un morto, diventano loro le prime portatrici del messaggio della vita nuova. Questo per esempio è un argomento forte per le chiese protestanti, di dire perché, come possiamo escludere proprio le donne da un ruolo di testimonianza, anche di guida, se nel Vangelo sono proprio state le donne le prime ad essere incaricate ad annunciare la risurrezione. E poi altre testimonianze di Gesù che in qualche modo ha saputo incontrare le donne al di là dell'essere rilegate a dei ruoli o rilegate a essere definiti soltanto attraverso una loro sofferenza, come la donna del flusso del sangue, Gesù che discute di teologia con una donna samaritana, Gesù che attesta una grande fede alla donna cananea, che difende una prostituta, perciò ci sono tantissime tracce proprio alla radice della nostra fede, della nostra testimonianza, che ci fanno vedere un approccio diverso, pur essendo in un mondo patriarcale, di Gesù anche alle donne. Ciò che a me affascina, lo dico perché magari non tutte lo sanno, che nel movimento valdese, che ben prima della riforma molto in vista quest'anno della Germania, cioè perché Lutero non era il primo riformatore, era quello che poi ha avuto il sostegno dei principi, perciò anche politicamente è stato sostenuto, ma la riforma molto prima e molto più dal basso, diciamo, del movimento valdese,
ha ammesso subito dall'inizio anche delle donne. E infatti abbiamo queste testimonianze purtroppo soprattutto dai antagonisti, dall'Inquisizione, da chi poi non poteva permettere a questi laici di predicare. Uno degli orrori e terrori di questa setta valdesia si chiamava, era eresia, era il fatto che era permesso alle donne di predicare e insegnare pubblicamente. Ci sono delle immagini molto antiche che ritraggono queste donne, streghe, ovviamente donne strane, che insegnano, cioè che non si sposano, non vanno in un convento, ma insegnano pubblicamente e vivono insieme a questi gruppi di predicatori itineranti. E mi piace questo riferimento perché fa vedere che all'inizio c'era questa fedeltà, o c'è questa riscoperta che dice: ma se vediamo nella Bibbia che c'erano anche delle donne che seguivano Gesù, delle donne predicavano. Poi quando la Chiesa, il movimento valdese è diventato Chiesa, tutta questa traccia si è persa per secoli. E oggi a noi donne pastore ovviamente questo fatto diventa di nuovo importante dire. È vero che soltanto da 50 anni siamo sullo stesso, riconosciute sullo stesso livello, ma ci sono delle tracce molto antiche, pagate chiaramente dalle donne di allora. Non c'è bisogno di dire che nella Chiesa cattolica le donne non accedono al ministero ordinato, diaconato, presbiterato, episcopato. Non sto a elencarne le ragioni, non è questa la sede. Mi soffermo invece al fatto che le donne sono operatrici di pace in modo molto forte proprio nella loro presenza specifica, assidua, costante nella vita delle parrocchie. Ogni prete potrà dire in che percentuale sono presenti le donne nelle attività parrocchiali. Il 90 e passa per cento della catechesi è affidato alle donne. Il lavoro di volontariato della Caritas è affidato alle donne. Anche buona parte della preparazione della liturgia è affidata alle donne. Allora, questo mi fa nascere una considerazione. Lasciando tra parentesi la questione dell'accesso al presbiterato, che a questo punto può essere importante o meno importante, cioè al ministero ordinato. La presenza delle donne tiene in piedi le comunità cristiane cattoliche in Italia. Un punto debole di questo è che, pur essendo questo lo sforzo costante delle donne, di fatto non esiste, come dire, un luogo in cui queste operatrici abbiano realmente la parola. Quindi va a connettersi questo non tanto o soltanto alla condizione femminile, ma alla condizione in generale dei laici nella Chiesa cattolica, cioè quelli che non sono preti, perché di fatto non esiste un punto in cui possano prendere la parola in forma significativa. La voce pubblica della Chiesa cattolica sono sempre, va bene, il Papa, i vescovi, i parroci e i collaboratori sacerdoti. Può non essere un problema radicale questo di una dominante del clero, però di fatto l'esperienza porta a dire che la vita della Chiesa si regge sul lavoro delle donne. Allora questo lavoro delle donne può essere riconsiderato in tutto il proprio spettro di lavoro, perché le donne nella Chiesa, nella parrocchia, hanno in mano i fili dell'educazione cristiana, nella catechesi. Hanno in mano i fili dell'educazione sociale. Le donne sono presenti nella catechesi, nella famiglia, nella scuola, nel mondo del lavoro, quindi hanno una presenza estremamente variegata. La domanda allora oggi è se le donne stesse hanno consapevolezza del peso di cui sono portatrici nella comunità
Per diventare poi appieno membri consapevoli della vita cristiana, è chiaro che è necessario, almeno in qualche circostanza, alimentare la consapevolezza culturale, nel senso che le donne sia sappiano dire le proprie ragioni e soprattutto sappiano parlare con gli altri, perché in questo senso si crea una dinamica di pace, visto che questo è l'argomento di questa sera. È interessante notare che solo dagli anni 1970, le facoltà universitarie di teologia sono state aperte alle donne. Quindi possiamo dire che in 40 anni qualcosa è stato fatto, nel senso che lì si sono diplomate molte donne teologhe, hanno raggiunto quindi baccellierato, licenza, dottorato in teologia, quindi hanno la capacità e la modalità per poter diventare anche operatrici culturali, e la cultura serve a creare l'infrastruttura mentale per la pace. Le donne comunque avranno e hanno costantemente una difficoltà che ad esempio il clero non ha, in quanto clero, perché la donna che si voglia dedicare agli studi teologici e a esercitare questa professione non avrà di che vivere, perché difficilmente troverà un posto, nessuno la stipendierà per esercitare la sua funzione culturale, sia mentre studia, studiare in una università, non so, romana costa. Il clero, quando viene scelto per intraprendere questi studi, viene mantenuto dal vescovo. Se una donna volesse, può farlo, ma non è mantenuto da nessuno, quindi deve arrangiarsi. Nel futuro non avrà una parrocchia o un seminario in cui andare, in cui in fondo la sopravvivenza è garantita. Dovrà, se le va bene, insegnare religione nelle scuole. Questo sembra un problema marginale, ma di fatto genera una condizione per cui alla fine le donne, per poter vivere, di fatto sono l'infrastruttura della vita della parrocchia, possono essere veramente l'anello culturale tra la comunità cristiana e l'esterno, perché hanno, diciamo, i piedi in tutte queste scarpe, qualche volta non ne hanno la possibilità materiale. Per quanto riguarda il ruolo della donna nell'Islam, ho deciso di prendere un taglio un po' diverso, nel senso che ho scelto di fare prima un excursus un attimo del ruolo che ha avuto la donna dalla rivelazione in poi e cercare un attimo di declinarlo ai giorni nostri. È utile però fare una premessa. L'Islam scende nella penisola arabica 1400 anni fa in una condizione dove la donna era praticamente un oggetto, aveva un valore commerciale, le neonate femmine venivano seppellite vive per far sì che il valore della donna salisse. Le donne non potevano andare a scuola, tantomeno che essere istruite, quindi capite il contesto in cui scende. E questa era la condizione dell'Arabia pre-islamica. Avvenne la rivelazione dell'Islam profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui, ed ecco che la condizione della donna comincia a mutare. Il primo sostegno che viene fatto al profeta è quello da parte di sua moglie, che ha 25 anni in più di lui, che era una ricca commerciante, dava lavoro a tanti uomini, ma era un po' la situazione anomala. E si sposano ed è la prima che appunto gli dà appoggio e crede in lui, perché comunque un altro fattore era che comunque nell'Arabia pre-islamica vi era l'idolatria e Mecca, quindi l'Arabia Saudita, era zona di pellegrinaggio, di scambio commerciale, e portare una religione monoteista voleva dire distruggere un po' tutto l'assetto culturale. Ed ecco che c'è Khadija che supporta il profeta sia dal punto di vista psicologico ma anche dal punto di vista economico, perché comunque nella prima fase ha dovuto nascondersi e comunque bisogna vivere, cioè, detto tra noi, quindi è stato un ruolo fondamentale. Infatti è stata la prima donna a diventare musulmana. Successivamente sono state
più donne all'inizio a convertirsi rispetto agli uomini, perché ovviamente l'Islam viene e dice ok, adesso tu donna hai un valore, tu donna devi istruirti, tu donna sei importante sia come individuo singolo sia come parte di una comunità. Ecco che la prima martire è una donna che viene uccisa, prima torturata, perché appunto gli viene detto di rinnegare il suo essere musulmana, però lei non lo rinnega e anzi dice che ognuno deve essere libero di accettare la propria, di scegliere la religione che vuole, quindi se tu decidi di essere idolatra lo puoi fare, ma se decidi di essere musulmano devi portarlo avanti. Ed ecco che qui comincia a delinearsi un po' il ruolo della donna nell'Islam. La donna è intesa come colei che appoggia la rivelazione, ma anche quella che si dà da fare. Le donne furono coloro che organizzavano gli incontri segreti all'inizio per i primi convertiti, quindi rischiando la propria vita. Ed erano anche le prime che cercavano di trasmettere la rivelazione. Si parla di una trasmissione orale fino a quando, addirittura dopo la morte del profeta Muhammad, perché anche la scrittura del Corano arriverà dopo con il primo califfato. E quindi capiamo che l'Islam scende appunto per concretizzare e mettere a posto la condizione della donna. La prima martire, prima di morire, era colei che andava segretamente a culturalizzare le donne, perché comunque non sapevano della loro importanza, quindi era lei che gli faceva capire il loro vero ruolo e la loro vera importanza. Poi abbiamo, una volta che muore Khadija, viene chiamato anche l'anno della tristezza, perché è l'anno in cui il profeta Muhammad provava un senso di vuoto e di tristezza. Infatti quello è possiamo definirlo un po' l'anno buio della rivelazione. Ecco che le donne cominciano a prendere voce, le donne cominciano ad avere un ruolo, le donne cominciano ad istruirsi, perché uno dei detti più importanti è quello in cui si dice ai genitori che hanno l'obbligo di istruire sia gli uomini ma sia le donne, e che una delle ricompense sarà quella di avere l'accesso al paradiso. Ecco che questo voler valorizzare la donna aumenta anche con la propria prole. Dopo ci sarà una delle mogli, dopo la morte della prima moglie, quindi Khadija, che sarà il perno, sarà fondamentale per la trasmissione dei detti del profeta, che ne ha trasmessi quasi 2000, e si dice appunto di lei, si narra di lei seduta e di tutti gli uomini compagni del profeta intorno a lei che ascoltavano ciò che lei diceva. Quindi ha avuto appunto questo ruolo cruciale. Dopo cominciamo a avere le prime donne dottoresse, le prime scienziate, e da lì parte tutto. Il ruolo della donna all'interno dell'Islam è un ruolo importante, perché è un ruolo attivo, e come sapete nell'Islam non c'è la questione del clero, comunque di un'organizzazione, di un'istituzionalizzazione. Quindi se la donna o comunque l'uomo decide di andare a fare un percorso teologico, può andarlo a farlo liberamente. Ecco che qui abbiamo infatti le cosiddette derive e purtroppo anche molte malinterpretazioni. Però la donna svolge appunto questo ruolo importante all'interno della trasmissione di questo messaggio. Inoltre, l'altro ruolo importante che ha la donna è quello dell'educazione dei figli. La religione musulmana enfatizza e dà molta importanza sull'educazione. La prima parola che è stata detta al profeta è Ikra, che in italiano vuol dire leggi. Per il musulmano, per il credente, è doveroso essere istruito, è doveroso avere una propria cultura, in modo da poter saper scegliere il giusto e il sbagliato, e in modo da poter avere una giusta interpretazione delle letture. Questo è l'Islam, però come vi ho detto prima all'inizio bisogna sempre contestualizzare. Purtroppo, dopo l'espansione dell'Islam, quindi fino all'impero ottomano, da lì in poi, abbiamo una battuta d'arresto e una caduta, perché Islam e cultura incominciano a fondersi, e purtroppo molto spesso la cultura supera i principi islamici. Ed ecco che se l'Islam dice di istruire la donna, che è doveroso istruire la donna, la cultura tende in molti posti del mondo a far sì che comunque la donna rimanga col suo ruolo marginale. E questa marginalizzazione è sempre stata un po' giustificata in nome di una religione, perché ovviamente se io non sono istruito il primo
la prima scusa che uso è Dio che ti dice che devi rimanere un po' a casa e accudire solo i figli. E da lì purtroppo c'è questo ruolo, quindi questa idea che la donna nell'Islam sia una donna che sta a casa a accudire solo i figli e che non sia acculturata, che non sia istruita. Purtroppo non è così. La donna nell'Islam ai giorni d'oggi vediamo che sia un po' riscattata, anche se non del tutto. Ecco, quindi vediamo che nei centri culturali islamici, ad esempio in Italia, piuttosto che nelle istituizzazioni, per far sì che vi sia una corretta interpretazione delle scritture, abbiamo sempre di più il ruolo importante della donna. Un po' perché per quanto riguarda anche i fenomeni di immigrazione, forse anche colei che ha più tempo per poter studiare rispetto all'uomo che comunque deve garantire un sostegno alla famiglia. E secondo perché nell'Islam i diritti e i doveri tra uomo e donna sono diversi. Ecco che ad esempio nell'Islam la donna non ha l'obbligo di mantenere economicamente la propria famiglia, però ha l'obbligo di educare i suoi figli. Per educare i tuoi figli hai l'obbligo di avere una tua cultura e una tua istruzione. Ed ecco che si trasmette un po' il tutto. E volevo un attimo citarvi, narrarvi alcuni versetti in cui appunto si enfatizza questo ruolo di parità e di equità tra uomo e donna. Ad esempio nel Corano si dice: i credenti e le credenti sono alleati gli uni degli altri, ordinano il bene e proibiscono ciò che è riprovevole. Piuttosto che in verità non farò andare perduto nulla di quello che fate, uomini o donne che siate, perché gli uni venite dagli altri. Vi è anche la figura delle donne nel percorso storico di diffusione dell'Islam di ottime consiglieri. C'è un esempio di quando i primi pellegrini andavano alla Mecca appunto a effettuare il pellegrinaggio e all'inizio vi era una mancanza di acqua. Ecco che una dei consiglieri del califfo, che era una donna, consigliò di costruire un pozzo a Mecca. Sappiamo che in Arabia Saudita il problema dell'acqua è un problema importante, e questo pozzo garantiva acqua anche a molti chilometri dal raggio di Mecca. Quindi vediamo come ci fosse anche un progetto lungimirante e veramente benefico. Un altro esempio è: in verità per i musulmani e le musulmane, per i credenti e le credenti, per i leali e le leali, per i benefattori e le benefattrici, per quelli che spesso ricordano Dio e per quelle che spesso ricordano Dio ha disposto perdono ed enorme ricompensa. Quindi appunto per farvi capire ancora di più come era il contesto, all'interno del Corano troviamo molti versetti dove c'è questa tendenza a esplicitare sia il ruolo delle donne sia il ruolo degli uomini. Se vogliamo appunto declinarlo ai giorni d'oggi, ad esempio nella mia associazione vediamo che il presidente è donna, vediamo che la maggior parte delle responsabili delle sezioni locali sono donne. A livello europeo io ho avuto un'esperienza, ero membro del direttivo del FEMISO, che è un'organizzazione è il forum europeo di tutte le organizzazioni musulmane europee, e fino a 2 anni fa aveva un presidente donna, piuttosto che molti rappresentanti di dipartimento erano donne. Questo appunto per far capire che il ruolo della donna all'interno dell'Islam è un ruolo cruciale, purtroppo alterato dai retaggi culturali che la comunità musulmana si porta dietro, soprattutto in questi fenomeni di immigrazione, ma anche nei posti locali. Allora, io ringraziando per i tanti spunti di riflessione che hanno portato, offerto le 3 relatrici, proporrei di ascoltare ancora un intermezzo poetico. Nel mentre però, se viene voglia di porre una domanda ad una o a tutte le relatrici, appena conclusa con la lettura, di cedere la parola, prima di arrivare ad una terza e conclusiva, per quello che avevo pensato, parte, dopo la quale, se volete, non avete avuto abbastanza tempo per prendere coraggio, ci sarà ancora spazio per fare domande. Però ecco, ripeto, più ci mettiamo in dialogo, più ci arriviamo tutte e tutti. Quindi al di là delle timidezze, se avete curiosità, approfondimenti, spunti da porre alle 3 relatrici, dopo la poesia l'invito verrà fatto. Abbiamo quest'ermo colle e questa siepe
che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude, ma sedendo e mirando interminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo dove per poco il cor non si spaura, e come il vento odo stormir tra queste piante io a quello infinito silenzio questa voce vo comparando, e mi sovvien l'eterno e le morte stagioni e la presente viva il suon di lei. Così tra queste immensità s'annega il pensier mio e il naufragar m'è dolce in questo mare. Questa invece è una preghiera, poesia preghiera, dal titolo Tenerezza. Questa notte ho fatto un sogno. Sì, un sogno. Ho sognato che ho camminato sulla sabbia accompagnato dal Signore, e sul grande schermo della notte apparivano tutti i miei giorni. Mi sono voltato ed ho visto che ad ogni giorno della mia vita proiettato dal film apparivano orme sulla sabbia, una mia e una del Signore. Così sono andato avanti finché i miei giorni non si esaurirono. Allora mi fermai, guardando indietro, notando che in certi posti c'era una sola orma, e questi posti coincidevano con i momenti peggiori della mia vita, i momenti di maggior dolore, di maggior paura. Allora ho domandato: Signore, tu mi avevi detto che saresti stato con me in tutti i giorni della mia vita, che non mi avresti mai abbandonato. Ma perché mi hai lasciato solo, proprio nei momenti peggiori della mia vita? Il Signore rispose: figlio mio, io ti amo. Ti dissi che sarei stato con te durante la camminata, che non ti avrei lasciato solo nemmeno per un attimo, e non ti ho lasciato. I giorni in cui tu hai visto una sola orma sulla sabbia erano i giorni in cui ti ho portato in braccio. Grazie. Se ci sono domande, io con questo faro davanti non vi vedo, state la mano, quindi vi prego di magari venire qui, così il microfono si sposta. Magari chiedo di presentarvi. Buonasera, sono Sandro Leda della Chiesa di Scientology di Brescia. Volevo ringraziare innanzitutto l'associazione Alpino, Circolo Culturale, per la bella iniziativa di dialogo tra le religioni, che sono, il dialogo è la base della pace, quindi sul tema di Dio per la pace ci sta molto bene questo dialogo. Due parole su di noi: siamo una religione ormai riconosciuta in tutto il mondo, sia a livello di istituzioni che di studi accademici. Sono numerose le testimonianze in tal senso, anche in Italia naturalmente, e è una religione non rivelata, quindi che non nasce da una rivelazione divina, ma piuttosto dal sviluppo filosofico del fondatore.
Ciò di meno Hubbard afferma l'esistenza di Dio, di questo essere supremo, infinito amore e quindi non dissimile dal Dio che qui abbiamo stasera sentito. E tornando al tema del maschile e femminile, diciamo che nell'ambito di Scientology l'essere umano è l'anima piuttosto che avere un'anima e quindi è estremamente presente nella sua dimensione spirituale. Mi scuso se interrompo, ma è il mio ruolo antipatico. Certo, L'invito a fare domande, sì, non sì, per carità. a fare interventi. No, ho finito. La domanda, essendo spirituale la visione, e quindi l'aspetto maschile e femminile viene un po' a decadere naturalmente. E mi chiedevo però, dal punto di vista dell'amore di Dio, se poi non siano così dissimili l'amore maschile e l'amore femminile, soprattutto quando parliamo di un tema spirituale. Chiedevo un po' la vostra opinione. Magari se ce n'è altre raccogliamo, però sono antipaticissimo in questo, devono essere domande e le raccogliamo così rispondete in una tranche sola, se ce n'è altre. Sì. Buonasera, si sente? Sì. No. Sì. Mi chiamo Wanda Elasi, sono dell'Associazione Psicologica dei Popoli del Mondo. Conosco Anne Zell, conosco Raissa e stasera con piacere ho sentito anche la dottoressa. E volevo fare una domanda in particolare a Raissa, perché spero che ci sarà a ottobre un convegno organizzato da noi su adolescenti e giovani nella migrazione. E allora ascoltavo prima le sue parole rispetto all'inizio dell'Islam, la donna dell'Islam e poi un po' questa deriva quando, se ho capito bene, la fede si è identificata anche con le culture e poi ha spiegato anche cosa succede nella migrazione. La domanda è molto specifica. Chiedo a Raissa se ci può raccontare che cosa può sostenere positivamente l'identità, la buona crescita nella migrazione dei giovani e degli adolescenti musulmani e se in questa buona riuscita dell'identità, delle appartenenze che possono trovare una buona sintesi, quale sia il ruolo anche della fede, se questo è un fattore di resilienza o può essere anche un fattore di rischio. Grazie. Grazie, se ce n'è un'altra, prendiamo un'ultima, poi lasciamo la risposta. Sì. Sono Emilio qua del Prealpino. Anch'io volevo fare una domanda a Raissa. Premetto che ho tantissimi amici musulmani, marocchini, senegalesi, bangladesh e ci vogliamo bene, però a me fa paura la Sharia perché in base alla giudico non, l'amicizia vuol dire anche verità, giudico non compatibile molti principi della Sharia con la civiltà occidentale, con la Dichiarazione Universale dei Diritti dell'Uomo, con la nostra Costituzione e con il cristianesimo. Se vuoi ti direi proprio rapidamente, ne ho trovate almeno 7. In tribunale la donna vale metà di un uomo. La donna non può tradire il marito, che sarebbe condannata a morte, il marito può tradire la moglie almeno con altre 3 donne mediante la poligamia. Sono cattivo, La donna è eredita a metà di un uomo. Nell'educazione dei figli su cui tu hai insistito, la religione è scelta obbligatoriamente quella del padre. Il matrimonio misto, i figli devono essere musulmani. L'uomo può ripudiare la moglie non può ripudiare il marito. In alcune tradizioni islamiche c'è stata la schiavizzazione della donna. È avvenuto anche al tempo di Maometto con la tribù di Medina dei Bani Qurayza, tu conoscerai questa storia molto dura, e è stata ripetuta quindi attualmente dall'ISIS con i poveri yazidi, uomini uccisi, donne e bambini schiavi.
fede pagana. C'è un versetto del Corano che dice che l'uomo può battere la moglie, non c'è uno che dice che la moglie può battere il marito. Potete dire che anche il velo è una scelta libera, molto bella, mi piace molto il velo islamico, mi ricorda la Madonna, però credo che per tante donne islamiche il velo è un obbligo. Tanto più che Karadao diceva che se la moglie non porta il velo, il marito può divorziare. Allora, io cederei subito la parola per rispondere proprio. La domanda per è un'altra. È molto semplice. Possono queste regole della Sharia, se secondo te sono giuste o no, e se possono essere cambiate, oppure se basate sul Corano non possono più essere cambiate? Ok. Grazie. No, domande molto, molto interessanti e comunque doverose per via del tema. L'identità del giovane musulmano è un'identità combattuta, dell'adolescente soprattutto. Parlo per la mia esperienza e per quello che posso vedere con i giovani musulmani in Italia. Se fosse ai miei tempi, quindi si parla di 7-8 anni fa, era un po' più semplice, ora è sempre un po' più dura, perché essere musulmano oggigiorno è una sfida, nel senso che si è puntualmente sotto inquisizione, ma in tutti i sensi. E se forse una ragazza come me di 25 anni, bene o male, si è fatto il suo percorso, ama comunque informarsi, quindi riesce, passatemi il termine, a tenere testa alle persone, un ragazzo, una ragazza di 14, 15, 16 anni non sempre riesce. E i fatti di cronaca purtroppo non aiutano, perché se vai a scuola devi giustificare un atto di terrorismo del quale non sai assolutamente niente, del quale non c'è assolutamente niente, però lo devi giustificare, devi improvvisarti teologo a volte, perché ti fanno domande che a 14 anni, forse anche a 30-40, non sai la risposta perché sinceramente non te ne frega niente, però comunque ti trovi puntualmente sotto inquisizione veramente, perché devi. E a volte questo va a collidere, perché il giovane dice, cioè, chi me lo fa fare di essere musulmano se poi fuori devo giustificare, o se le persone hanno paura di me, perché gli atti di islamofobia purtroppo sono aumentati, e quindi l'identità del giovane è un po' combattuta, è un po' fragile, e in più esci, molto spesso la tua famiglia è comunque musulmana, quindi in casa vieni cresciuto giustamente con i principi musulmani, fuori tende a nasconderti perché non vuoi far sapere agli altri che sei musulmano, ma se ti chiami Muhammad, ti chiami Fatima, non è che scappi molto, quindi devi appunto cercare di convivere. Resilienza o rischio, la fede, entrambi, perché per alcuni la fede appunto rappresenta quindi un fatto di resilienza e rappresenta il fattore che ti fa andare avanti, e quindi percepisci questa fase di vita un po' come se Dio ti avesse messo davanti a una sfida che devi superare. Altre persone non riescono e quindi o abbandonano direttamente la fede o comunque cercano di nascondersi e si creano veramente dei traumi importanti. Può sembrare banale, ma veramente è pesante dover combattere quasi contro se stessi, perché in casa sei musulmano ma fuori non lo vuoi essere, però in realtà dentro di te vuoi essere musulmano, poi hai paura di esserlo perché se no succede qualcosa, e se sei più grandicello forse questo si ripercuote sul posto di lavoro, e se sei una ragazza musulmana che decide di mettere il velo si ripercuoterà forse per tutta la vita, perché al posto di lavoro molto spesso con lo stesso curriculum, con le stesse capacità, la persona non velata passa davanti, ma non perché il datore di lavoro sia cattivo, ma perché di questi tempi il datore di lavoro cerca di tutelarsi. Li sentiamo tutti i giorni, fatti di cronaca, quindi forse quello che chiedo un po' a tutti quando vado in questi incontri è di cercare un po' di spianare la strada, nel senso, soprattutto se sono giovani, di non martoriarli, di non farli sentire veramente come colpevoli di un qualcosa che non hanno fatto, e alle agenzie educative quali scuole, oratori o comunque dove i ragazzi passano buona parte del loro tempo, cercare di costruire questi ponti e cercare di capire a coloro che non sono musulmani, quindi ai loro coetanei, che la fede non deve essere
mezzo di allontanamento, ma bensì mezzo di unione. Quindi veramente è un'unione delle forze, perché altrimenti si creano veramente giovani con crisi di identità veramente importanti. Non so se ho risposto, poi veramente è vasto come argomento. Esatto. Arriviamo alla seconda domanda. Allora, Sharia, cos'è la Sharia? La Sharia è la legge islamica e spazia da tutto. Sempre qua, contestualizzazione storico-temporale. La Sharia va a includere tutti i settori della vita del musulmano, che vanno dalla sua quotidianità alla legge tribunale, al divorzio, all'eredità, a qualsiasi altra questione. Ora, io non sono una teologa, quindi io certe risposte non mi azzardo, non mi permetto di darle perché non voglio assumermi una responsabilità e non mi sembra giusto nei confronti vostri dire cose che non stanno né in cielo né in terra. Posso rispondere, contestualizzare certe cose, perché eredità a metà e non intera, perché come ho detto prima, la donna non ha l'obbligo di mantenere la famiglia. Quindi se deve ereditare qualcosa, la logica sta che non le serve ereditare tutto. Cioè la donna può andare a lavorare, è una sua scelta, però può decidere di non dare neanche un centesimo, di non contribuire neanche con un centesimo nell'economia domestica. È una scelta, un suo diritto e non ha il dovere di contribuire, perché il dovere sta all'uomo. Quindi capisce che questa eredità a metà è contestualizzata in questo modo. Il velo è un precetto islamico, c'è all'interno del Corano, non sto qui a dirle che non c'è, però c'è un ragionamento da fare prima, che è la religione musulmana è una scelta libera. Nessuno ti obbliga a essere musulmano, nessuno ti obbliga a seguire tutta la dottrina, poi sarà una cosa tra te e Dio. La mia scelta di mettere il velo l'ho fatta da sola a 17 anni, mio padre non mi sosteneva in questa cosa qui, eppure sono andata avanti. Se il Qaradawi dice così, non posso sapere perché l'ha detto, però il Qaradawi non è la somma parola. Non so perché ha detto questa cosa qui, forse è stata estrapolata da una conversazione, non so giustificare ciò. Se la Sharia può essere applicata al mondo occidentale, all'Italia, allora un'altra cosa importante, sempre della Sharia, che dice, prima di tutte queste regole, dice vale di più la legge del paese in cui ti trovi. Che cosa vuol dire? Che per alcuni musulmani, ad esempio, per alcune donne decidono di indossare il niqab, che non è il burqa, ma di coprirsi completamente la faccia e lasciare solo gli occhi, ok? Dipende dalle scuole di pensiero, per alcuni fa parte della dottrina islamica, per altri no, però vi voglio far capire che ad esempio quando la musulmana prega non può pregare con tutto il viso coperto, perché è una preghiera non accettata, quindi capite un attimo anche che forse è un pensiero, una scuola di pensiero un po' debole, però ripeto, io non sono una teologa e non posso disquisire su quello. Questo filo? Ah, ecco, quindi appunto la regola dice, la Sharia dice, tu musulmano devi prima rispettare la regola del paese in cui vivi. Se la regola del mio paese dice che tu Raisa non puoi andare in giro con il velo, perché in Italia domani si vieta di mettere il velo, io Raisa da credente non posso mettere questo velo, perché io sto andando contro la legge dello Stato in cui vivo e automaticamente vorrebbe andare contro un dettame religioso che mi dice che comunque la legge dello Stato in cui vivi vale di più rispetto a determinate regole che sono comunque secondarie rispetto alla tua religione. Altrimenti, se non ti va bene, prendi baracca burattini e li trasferisci. Detto papale. Quindi capisce che la Sharia non è che è in antitesi con il mondo occidentale. Certo è che certe cose non possono essere attuate perché la legge italiana prevede una secolarizzazione, perché la legge italiana scinde regole religiose da quelle della società civile. Quindi anche la Sharia deve seguire queste cose. Poi ripeto, guardiamo l'Islam, non guardiamo i musulmani, perché i musulmani sono esseri viventi e non tutti i musulmani seguono l'Islam in modo corretto, forse anche io in primis, quindi non mi permetto. E quindi questo, l'unica risposta che io posso dare è questa. Non posso entrare nello specifico di certe regole della Sharia perché non sono una teologa, non mi posso permettere, però questi sono un po' i principi e l'ottica con cui bisogna guardare le cose. Non so se ho risposto in modo sufficiente. La cosa importante è se possono cambiare
cambiare queste regole o no? Possono cambiare. Soprattutto se sono basate sul Corano, possono cambiarsi o no? Allora no, le regole sono basate sul Corano, non si possono cambiare perché non si può cambiare il Corano, però ripeto, si possono, come dire, allora l'Islam dice che la religione deve essere adeguata ai tempi, nel senso che se ad esempio c'è una regola che dice andare a pregare il venerdì in moschea, ok, hai più ricompensa se vai a piedi, però capiamo che la provincia di Brescia è abbastanza estesa, il centro culturale islamico di riferimento è solo uno, ovvio che non posso partire da Remedello e venire a Brescia a piedi, uno per sicurezza, secondo perché forse arriverei domani, ok? Però la tua ricompensa rimane lo stesso perché comunque hai preso un mezzo che è la macchina per venire al centro culturale islamico per poter fare la tua preghiera congregazionale. La ricompensa sì, ce l'è uguale, non sarei venuto a piedi, sei venuto in macchina, i tempi sono cambiati, quindi anche certe regole vengono contestualizzate. Ad esempio parlo del velo, se ad esempio forse in un paese islamico il velo è sempre abbinato a un abbigliamento lungo, a tuniche lunghe che comunque si vedono anche adesso e si possono tranquillamente mettere, pian pianino con i tempi i giovani sempre di più, anziché mettersi un vestito lungo, si metteranno il pantalone un po' più largo e la casacca o la camicetta, capisce che hanno adeguarsi ai tempi e alla cultura, però certi paletti, come in tutte le religioni, credo, non possono cambiare. Io ti ringrazio e no, prego, cederei la parola a voi per rispondere a quelle domande che sono state anche a voi. Ma io ricordo solo l'allusione finale presentata dal signore della religione di Scientology, non mi veniva la parola, l'età. Io credo che si possa parlare da un punto di vista in generale di un affetto che può essere universale, fatto da tutti, una sensibilità maschile o femminile. E poi bisogna dire che la capacità di amare, di essere in relazione con l'altro, ha tanti volti quante sono le persone, quindi anche all'interno del mondo femminile ci sono sfumature infinite dell'amore, allo stesso tempo vale nel mondo maschile. Quindi si può dire l'amore è uno, noi intendiamo un repertorio specifico, la vita spirituale è una, alludiamo a un territorio specifico, però nella concretezza i percorsi, i modi sono tanti quanti e sono le persone, quindi imprevedibili e infiniti. Grazie mille. Io in verità, anche se la domanda non è stata fatta a me, voglio fare riferimento alla domanda sulle nuove generazioni, perché secondo me non è una questione, una sfida soltanto per i giovani musulmani. La vedo anche, per esempio, nella mia comunità, parlo della mia esperienza, dei giovani ghanesi, che sono cristiani, che sono protestanti, che però vengono da un contesto culturale e anche da un modo diverso di vivere la propria fede, talmente diverso che anche loro sono poi in conflitto, perché chi vive per esempio dal Ghana, da una chiesa metodista molto forte, molto presente, con una fede quasi totalizzante, cioè non si va in chiesa solo la domenica, si va tutti i giorni, tutto viene interpretato attraverso la fede, per chi va in Ghana per un viaggio lo capisce subito, vedersi poi catapultato in un mondo secolarizzato come anche l'Italia, nonostante che sia un paese di tradizione cristiana cattolica, va in conflitto con la propria identità e c'è questa fragilità di voler mantenere o la difficoltà di mantenere le proprie radici, le proprie tradizioni, però essere anche integrato in un gruppo di giovani, di amici, e lì credo che la fede, se va bene, può darti una casa, una forza in più quando trovi davvero una casa spirituale, e lì credo che abbia una grande importanza questo modo di fare associazione, perché c'è un'associazione simile nel mondo protestante, giovani evangelici in Italia, che una volta si chiamava Italiani, ma hanno cambiato il nome,
che cercano proprio di prendere sul serio queste domande di identità. E credo che l'appello che Raisa anche ci ha fatto è molto da prendere sul serio. Vedo nella scuola media dove ha iniziato mia figlia, ci sono bambini, bambine da tutto il mondo ormai a Brescia, di fare molta attenzione affinché ci si possa mantenere questa freschezza nel loro approccio che hanno ormai questi bambini, che non debbano aver paura di mantenere o di vivere la diversa identità che hanno, le diverse storie di fede, aiutare soprattutto anche alla generazione degli adulti che hanno paura di perdere i loro giovani. Cioè, questo è un po' il nostro compito nelle parrocchie, nelle chiese, ma anche nelle scuole, di rassicurare che diventare italiani, diventare cittadini pienamente, non vuol dire fare a meno della identità molto diversa di fede e di cultura. E se questi incontri, questa serie di incontri deve avere un senso, dovremmo uscire di qui e portare nelle nostre rispettive realtà questa consapevolezza o questa attenzione, essere in dialogo, vivere in questo mondo così diversificato. Nessuno deve nascondersi con la sua identità, anzi siamo arricchiti dal fatto di avere il mondo a casa nostra praticamente. Ringrazio Raisa Labaran, Anne Zell e Valeria Boldini. Io lascerei il padrone di casa, gli organizzatori, le conclusioni, magari ricordare il prossimo incontro e qui in maniera provocatoria ma non polemica dico che il prossimo incontro sulla tematica del dialogo interreligioso, dove i relatori sono tutti uomini. Facciamo un po' per ciascuno. Ecco, a me è piaciuto molto questo cercare di trovarci anche tra religioni diverse, ma di iniziare a dialogare. È una cosa che purtroppo il nostro ego non ci permette di fare, perché riteniamo sempre di essere migliori degli altri, dei diversi, di quelli che non la pensano come noi, di quelli che hanno una religione diversa, ma se c'è un fine comune, quello della pace e quello di credere comunque, o si chiami Allah, o lo si chiami Maometto, o lo si chiami Cristo, quindi un Dio, una parte divina che dal mio punto di vista è all'interno di noi stessi, e siamo qui per questo. Benvengano questi incontri, benvenga il dialogo e muoia il nostro ego. Ci vuole sempre fare dominare gli altri, indipendentemente da chi poi alla fine, tra virgolette, deve per forza avere ragione a tutti i costi. Ecco, io ringrazio il pubblico che è stato paziente, anche perché sono discorsi che magari, essendo molto impegnativi, poi visti anche gli orari, pongono delle difficoltà anche fisiche. Ecco, vi ricordo che domani sera ci sarà un secondo dialogo interreligioso dal titolo "Quali proposte di pace dal dialogo interreligioso", sempre alle 20:30. Interverranno Don Fabio Corazzina, che è un po' conosciuto da tutti, l'unico lama che ha residenza in Brescia, si chiama Lama Luigi Kongkog, quindi per il buddismo, e Sheikh Nyang della comunità dei Murid, appunto una parte islamica. L'incontro dovrebbe essere coordinato, se non da forché anche lui, dal vice direttore del giornale di Brescia, doveva essere Nunzia Vannini, ma per problemi di salute non può, dal vice direttore appunto Gabriele Colleoni del giornale di Brescia. Ringrazio tutti per la partecipazione, mi auguro che questi incontri sia nella zona nord di Brescia sia anche in città, perché sono già iniziati, continuino sempre all'insegna della pace, all'insegna del dialogo. Grazie a tutti veramente. Volevo anche ringraziare i nostri artisti. Abbiamo voluto come associazione mettere sia il discorso culturale intersiato, diciamo, dal discorso artistico, i nostri artisti che hanno esposto i quadri che vedete
diciamo che fanno un po' da coreografia e anche sculture, in modo che praticamente si parli la stessa lingua anche con linguaggi diversi. Grazie ancora. No, però fatto un po'. Non ha detto che è solo che finanziata da perché infatti guarda che i miei genitori faccio devolvere 5.000 anche da Valdese, perché noi purtroppo non riusciamo ancora. E infatti gli ho detto, ragazzi, almeno so che i soldi vanno in buon luogo. Porti a casa dei contatti. Il là è lo stesso. Guarda, quando vuoi fare i redditi della macchina ce n'è così. Ciao Bruno. Ecco, ridi, dai.